Tutto pieno di neve quando c'è la neve si vede lì ecco il pezzo di ondulina rotta L'abbiamo rimessa noi e l'abbiamo coperta ma e com'è così su poi era un pezzo completamente spezzata abbiamo messo le pietre sopra ci sono dei dei sassi sopra Allora praticamente la porta era quella lì Allora la frase è davanti alla sua macchina